La spiaggia dell'Isola dell'Amore è una spiaggia che non esiste. Ogni anno le correnti e le mareggiate ne modificano la conformazione. Ogni anno, quando si torna qui, sembra di non esserci mai stati. Qua si sente solo il rumore delle onde, del mare, mi piace davvero tanto. Questi rami, questi qua della, arrivati dalla risacca, queste strutture sembrano, cioè, lasciate qua per caso ma non a caso. Ed è bene che restino così. Cosa ti è piaciuto? La natura selvaggia, anche la novità, perché non me l'aspettavo. Do you like here? Sì, sì, è very very good nature, very good people. L'Isola dell'Amore, dominata dal vecchio faro che ora fa da locanda per i turisti, non è un posto per tutti. Si arriva qui con un piccolo traghetto che si prende a Gorino e un tragitto di poche centinaia di metri ti proietta già in un universo parallelo, fatto di vento e di legname sbiancato dal mare. Abbiamo fatto una passeggiata nell'acqua, abbiamo sostato un po' sulla spiaggia e abbiamo più che altro ammirato il paesaggio perché siamo molto contemplativi. E pensare che la Riviera Adriatica con le sue apericene e i balli latini dista giusto un paio di chilometri. Qui c'è altro. Sono venuti diversi clienti in passato e anche ultimamente dove vogliono organizzare delle feste con il DJ, con apericena, insomma un po' quello che si costruisce e che si fa sulla Riviera Adriatica. Una cosa che noi qua assolutamente non vogliamo e non abbiamo interesse che succeda. La natura selvaggia è minacciata anche qui. La fauna delle valli del Delta del Po ha un nuovo nemico, il granchio blu. Un ospite che arriva dalle Filippine e che da queste parti ha distrutto le coltivazioni di vongole. E allora cosa fare? Sull'Isola dell'Amore è diventato cibo. Qui viene cucinato, nell'unico ristorante dell'isola.